Campagna elettorale addirittura d'arrivo per la corsa alla presidenza della regione Veneto. Luca Zaia, candidato leghista appoggiato dal centrodestra e di fatto presidente in pectore, ha incontrato ieri i giornalisti nella sede padovana del Mattino. Un incontro dai toni distesi ma comunque serrato per Zaia, che è stato pungolato su tutti i temi più importanti della campagna elettorale. Di stretta attualità i rapporti con i cugini del PDL, soprattutto dopo la lettera di Berlusconi agli elettori veneti in cui il premier ha elogiato Galan senza mai citare il leghista Zaia, il quale però non sembra indispettito. Il Presidente del Consiglio è il capo anche della PDL, quindi giustamente fa una lettera per il suo partito e ci sta tutta con questa formulazione. Non ci vedo nulla di scandaloso, forse io avrei fatto anche di peggio. A parole dunque nessuna tensione, ieri però i due assessori leghisti Sandro Sandri e Sergio Manzato non hanno partecipato al voto della giunta regionale per l'approvazione del protocollo sul nuovo ospedale di Padova, un'opera faraonica da quasi 2 miliardi di euro sulla quale il governatore uscente ha voluto mettere la firma nell'ultima seduta utile, appena prima di lasciare. E legittimamente ha fatto quello che poteva fare e doveva fare, nel senso che non mi permetto assolutamente di entrare in merito alle scelte di una giunta regionale che non risponde a me, per cui è giusto che si sia dato corso alle legittime aspettative di questa giunta.